Il Gap Zero, Yankee Chilo Chilo, il Z6MQC dalla provincia di Esco di Piceno, ben sentito, qua c'è anche, ci dovrebbe stare anche Rino, l'Italia è a tutti. Il centro, Rino che chiamo, il Z6MQC, il tempo sta piovendo, quindi devo cercare un po'. Saluto l'amico Rino e l'amico Vazzo di Piceno, proseguite voi il PSO, io non ammelo a scurdo, a te a conoscenza. Saluto l'amico Rino e l'amico Rino e l'amico Rino. Si esprime con la voce che la natura gli ha dato. Mi faccio vedere che faccio anche natura. Sì, sì. Speriamo, a quella sulle... Sì, a 7 e 5, a 8, a 8, a 8, a 8, a 8, a 8, a 9, a 8, a 8, a 8, a 9, a 8, a 9, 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 a 9. Saluto l'amico Rino e l'amico Rino e l'amico Rino. Saluto l'amico Rino e l'amico Rino. Grazie a tutti.